Ci baciavamo i sorrisi, ricordi? Ogni volta che ci incontravamo le nuvole volavano da un'altra parte. Più tardi saremmo scesi all'inferno, con le anime tenute per mano. Non ci avrebbe fatto paura. La mia statura fissavi e gli occhi dove volavi come in cielo. Il tuo immaginavo quando fumavi e dicevi di farfalle e di abbandoni. Dio perdoni per sempre quell'ardire. Provavo indegno a carezzare le tue ali, sognandole dentro il mio celeste chiaro. Infinito, raro, oceano di verità e piacere. Memoria maledetta. Una tempesta è questa. Ricordo come si abbatteva su di te all'istante. E tutto cambiava. La bellezza non esisteva più. Il dolore faceva vergognare ogni tenue speranza. Introdotta da quei versi che pescavi nel cielo fertile. Incredulo e smarrito abitavo un mondo di suppliche. Mi chiedevo cosa ci facessi tra le piume di un angelo.